Gentili signore e signori, buon pomeriggio. Nel giorno dell'elezione di Alcide Cerato, presidente del Comitato regionale lombardo, torna a Milano ad altissimo livello, grazie a Paolo Buffatti, il ciclocross sulla tradizionale circuito del Parco Lama. Un percorso tecnico ed altamente spettacolare. Con la nuova stella del ciclocross nazionale, Daniele Pontoni, gareggiano due campioni del mondo, quello dei professionisti Simonek e quello degli allievi Lukes, entrambi cecoslovacchi, poi tutti i migliori specialisti nazionali ed un lotto di stradisti capeggiato da Claudio Chiappucci appena rientrato dai Caraibi. Antonio Saronni, commissario tecnico dei professionisti di questa specialità ciclocross, d'accordo, sport di stagione, ma un ottimo esercizio per gli stradisti. Sì, si sta rivelando un'ottima preparazione invernale per chi deve svolgere attività estiva come i nostri stradisti. Difatti abbiamo il capo Chiappucci che è 5-6 anni che fa questa attività d'inverno e ne ottiene dei proficui rendimenti. Chiappucci che si è definito l'uomo bionico perché gareggia tutto l'anno, ciclocross, pista e tutta la stagione su strada. Quali sono le cose migliori per uno stradista in questa specialità? Ma diciamo che invece di fare fanno la stessa attività di palestra se il tempo è brutto però invece di affidarsi in ambienti chiusi, non so, piscine, palestre, ripetute varie in ambienti sempre al coperto, qui variano i percorsi, sono sempre all'aperto, che è una cosa importante perché a livello respirazione, a livello movimento conta molto anche assoggettarsi al clima del momento, no? Non si arriva con i polmoni freddi in primavera, magari sotto i primi sforzi, dove si può prendere delle bronchiti, dei malanni di stagione. E nello stesso tempo c'è sempre c'è sempre la mano col mezzo meccanico, che è la bicicletta, che è molto importante, specialmente in determinate corse come la Roubaix, come Giro delle Fiandre, oppure in situazioni di tempo meteorologico in primavera, di corse anche su strada. Io penso che possono avere un rendimento maggiore di chi d'inverno non è rimasto con altri tipi di allenamento. E poi in fondo una corsa di ciclocross dura soltanto un'ora. Sì, dura un'ora ed è un costante rilevamento della propria prestanza fisica, mentre allenandosi, ripeto, con altri parametri, non essendoci lo stimolo della gara, uno sì può dire io mi sono allenato, mi sono preparato, ma non ha mai il parametro di gara che uno vede veramente il suo stato il suo livello attuale di forma. Chiappucci ancora azzurro quest'anno a Lizza, ai mondiali nella prima settimana di febbraio. Ma Claudio adesso ha avuto momenti di rilassamento, diciamo che non è l'ultimo nel campo preciso, l'anno scorso era il terzo, quarto e è stato secondo all'italiano. Non è che lui viene perché si chiama Chiappucci al mondiale, si è sempre inteso. Adesso vediamo un po', fino all'anno scorso se l'ha meritato. Penso che lui ci tiene e gli ha sempre portato fortuna anche durante la stagione su strada, se merita sarà senz'altro negli intesi azzurri. Questa è la cronaca registrata della 14ª edizione del trofeo Mamma e Papà Guerzotti. L'operatore è Daniele Isaac, con la collaborazione di Giuliano Fazioli, il montaggio di Antonio Upezzeri. Anche questa gara ha riproposto, come era facilmente prevedibile, il duello tra il campione del mondo dei professionisti, il cecoslovacco Radomir Simonek, ed il campione d'Italia dei dilettanti, Daniele Pontoni. Il 25enne friulano ha raggiunto in questa stagione il top della condizione tattica ed atletica. Fisico minuto, ma grande classe e grande temperamento, Pontoni, unico italiano ad aver vinto una prova del Super Prestige, lo Spallanzani di Roma,
Sarà il nostro uomo di punta al mondiale dei dilettanti, in programma il 1 febbraio a Leeds, in Inghilterra. Il suo più difficile antagonista sarà lo svizzero Fritz Metzer, campione del mondo in carica. Tra i professionisti invece Simonek è il grande favorito. Ricordiamo anche i prossimi appuntamenti del ciclocross. Il 26 dicembre, con la regia di Zampregna, il tradizionale Gran Premio di Silvelle in provincia di Padova. Il 12 gennaio il campionato italiano a Cardano al Campo nei pressi della Malpensa. Sui prati del Parco Lambro, Pontoni ha condotto una gara d'attacco fin dalla prima tornata, marcato stretto da Simonek, ma l'iridato non è riuscito a neutralizzare l'ultimo scatto del pupillo di Egidio Fior, che, con una splendida accelerazione in salita ed una spericolata picchiata in discesa, vince alla grande a mani alzate. Simonek è secondo, Grego è terzo ad 1 primo e 35 secondi, il cecoslovacco Elsmith quarto a 1,50, il belga Van den Abele quinto a 2,30. Nel trofeo Master, Grego, dopo 4 prove, passa al primo posto con 41 punti, secondo Biliato 40, terzo Bramati 33. Un vecchio adagio ammonisce, non c'è 2 senza 3. Ed Egidio Fior, il miglior talent scout italiano, ha già portato all'Iride 2 suoi allievi, Fondres tra i professionisti e Gualdi tra i dilettanti, può puntare alla maglia iridata anche in questa specialità, grazie agli enormi progressi compiuti da Daniele Pontoni nel giro di pochi mesi. Una cosa comunque è certa, dopo le 7 vittorie conquistate da Pontoni in questo inizio di stagione, il commissario tecnico dei dilettanti Vanier ha in squadra la carta vincente. Il ciclocross nazionale, dopo il leggendario Renato Longo ed il possente Vito Vitano, ha trovato un'altra grande vedetta, Daniele Pontoni. Daniele Pontoni, dopo i trionfi romani, un altro grandioso successo. Complimenti. Sì, anche oggi diciamo che è stata una gara più o meno la fotocopia dello Staranzani di domenica a Roma, con io Simonek all'attacco subito dall'inizio, lui ha fatto la selezione subito in partenza, noi mi sono messo dietro i primi 2 giri, poi io sono un corridore più d'attacco, mi sono messo davanti e ho cercato di tenere il ritmo alto fino all'ultimo giro. Poi l'ultimo giro lui ha provato ad attaccarmi, però qua sulla rampa più dura, quella dell'arrivo, sono arrivato assieme, gli ho dato il tutto per tutto lì, sono nato prima sopra e quindi mi sono buttato giù a capofitto in discesa e sono arrivato qua prima. L'azione entusiasmante, vogliamo però ricordare che Simonek è il campione del mondo dei professionisti e tu sei il campione d'Italia dei dilettanti, quindi diciamo hai grosse possibilità di cambiare questa maglia tricolore con quella iridata dei dilettanti, sei pure di scongiuri che vuoi. Sì, beh, comunque le speranze, visto questi risultati, adesso sì, incrementano ancora di più. Io adesso cercherò di arrivare in forma al momento giusto per il mondiale, con questa condizione anche un po' di più, che sarebbe meglio forse, per quindi cercare prima soprattutto di arrivare al podio, poi se arriva anche il gradino più alto, tanto di meglio quel giorno. E lo credo, Damiano Grego, il nuovo leader del Master nazionale. No, sono contento anche del posto che ho fatto oggi. Ho dimostrato che questo avanti non sia niente, Pontoni per essere il migliore, speriamo di rischiare nuovamente che vinca il mondiale perché anche per noi che siamo dietro sarebbe molto bene. Quindi oggi è andata bene, ho avuto un po' di sfortuna sulla caduta, poi i primi 2 erano incredibili, ho fatto un tanto sforzo e sono più contento. Abbronzatissimo, reduce dalla Guadalupe, Chiappucci che torna al suo grande amore, il ciclocross. Beh, ho fatto 10 giorni, un po' di riposo non avevo mai fatto, sono entrato in un percorso così che direi che è molto spettacolare, per me è stato molto difficile rientrare su questo percorso, comunque
non ho voluto portare i tempi, sono andato tranquillo, non ho rischiato in partenza soprattutto per le cadute, devo essere più soddisfatto perché dai migliori, da loro due specialmente insomma, che sono quelli che adesso vanno in una perla maggiore, ho preso in giro, quindi sono più che soddisfatto. Punti alla maglia azzurra del ciclocross. Ma dai, io ho detto...